L'Odi mattutine, quarta domenica di Pasqua O Dio, vieni a salvarmi, Signore, vieni presto e mi aiuto. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Alleluia. Sfolgora il sole di Pasqua, risuona il cielo di canti, esulta di gioia la terra. Dalle abissi della morte, Cristo ascende vittorioso insieme agli antichi padri. Accanto al sepolcro vuoto, in vano veglia il custode, il Signore risorto. O Gesù, re immortale, unisci alla tua vittoria i rinati nel battesimo. Irradia sulla tua chiesa, pegno d'amore e di pace, la luce della tua Pasqua. Sia gloria e onore a Cristo, al Padre e al Santo Spirito, ora e nei secoli eterni. Amen. Io non morirò, ma vivrò. Annunzierò i prodigi del Signore. Alleluia. Celebrate il Signore perché è buono, eterna è la sua misericordia. Dica a Israele che Egli è buono, eterna è la sua misericordia. Lo dica alla casa di Aronne, eterna è la sua misericordia. Lo dica a chi teme Dio, eterna è la sua misericordia. Nell'angoscia ho gridato al Signore, mi ha risposto, il Signore, e mi ha tratto in salvo. Il Signore è con me, non ho timore. Che cosa può farmi l'uomo? Il Signore è con me e mio aiuto sfiderò i miei nemici. È meglio rifugiarsi nel Signore che confidare nell'uomo. È meglio rifugiarsi nel Signore che confidare nei potenti. Tutti i popoli mi hanno circondato, ma nel nome del Signore li ho sconfitti. Mi hanno circondato, mi hanno accerchiato, ma nel nome del Signore li ho sconfitti. Mi hanno circondato come api, come fuoco che divampa tra le spine, ma nel nome del Signore li ho sconfitti. Mi avevano spinto con forza per farmi cadere, ma il Signore è stato mio aiuto. Mia forza e mio canto è il Signore, egli è stato la mia salvezza. Grida di giubilo e di vittoria nelle tende dei giusti. La destra del Signore ha fatto meraviglie. La destra del Signore si è alzata. La destra del Signore ha fatto meraviglie. Non morirò, resterò in vita e annunzierò le opere del Signore. Il Signore mi ha provato duramente, ma non mi ha consegnato la morte. Apritemi le porte della giustizia. Entrerò a rendere grazie al Signore. È questa la porta del Signore. Per essa entrano i giusti. Ti rendo grazie, perché mi hai esaudito, perché sei stato la mia salvezza. La pietra, scartata dai costruttori, è divenuta testata d'angolo. Ecco l'opera del Signore, una meraviglia ai nostri occhi. Questo è il giorno fatto dal Signore. Rallegriamoci ed esultiamo in esso. Dona, Signore, la tua salvezza. Dona, Signore, la tua vittoria. Benedetto, colui che viene nel nome del Signore, vi benediciamo dalla casa del Signore. Dio, il Signore è nostra luce. Ordinate il corteo con rami frondosi fino ai lati dell'altare. Sei tu il mio Dio e ti rendo grazie. Sei il mio Dio e ti esalto. Celebrate il Signore perché è buono. Eterna è la sua misericordia. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Io non morirò, ma vivrò, annunzierò i prodigi del Signore, alleluia. Benedetto, il tuo nome, santo e glorioso, alleluia. Benedetto, sei tu, Signore, Dio dei padri nostri, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedetto, il tuo nome, glorioso e santo, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedetto, sei tu, nel tuo tempio santo, glorioso, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedetto, sei tu, sul trono del tuo regno, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedetto, sei tu, che penetri con lo sguardo agli abissi e siedi sui cherubini, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedetto, sei tu, nel firmamento del cielo, degno di lode e di gloria nei secoli. Benedite e opere tutte del Signore e il Signore, lodatelo ed esaltatelo nei secoli. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Benedetto, il tuo nome, santo e glorioso, alleluia. Dite al nostro Dio, tu sei grande, perfette le tue opere, giuste le tue vie, alleluia. Lodate il Signore nel suo santuario, lodatelo nel firmamento della sua potenza, lodatelo per i suoi prodigi, lodatelo per la sua immensa grandezza. Lodatelo con squilli di tromba, lodatelo con arpa e cetra, lodatelo con timpani e danze, lodatelo sulle corde e sui flauti. Lodatelo con cembali sonori, lodatelo con cembali squillanti, ogni vivente, dia lode al Signore. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Dite al nostro Dio, tu sei grande, perfette le tue opere, giuste le tue vie, alleluia. Il Dio di Abramo, di Isacco e di Giacobbe, il Dio dei nostri padri, ha glorificato il suo servo Gesù che voi avete consegnato e rinnegato di fronte a Pilato, mentre egli aveva deciso di liberarlo. Voi, invece, avete rinnegato il Santo e il Giusto. Avete chiesto che vi fosse graziato un assassino e avete ucciso l'autore della vita, ma Dio l'ha ressuscitato dai morti e di questo noi siamo testimoni. I discepoli videro il Signore, alleluia, alleluia. I discepoli videro il Signore, alleluia, alleluia. E furono pieni di gioia, alleluia, alleluia. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. I discepoli videro il Signore, alleluia, alleluia. Io sono il buon pastore, sono la via, la verità e la vita. Conosco i miei ed essi conoscono me, alleluia. Benedetto il Signore, Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo e ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo, come aveva promesso per bocca dei suoi santi profeti d'un tempo, salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordia ai nostri padri e si è ricordato della Sua Santa Alleanza, del giuramento fatto ad Abramo, nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici, di servirlo senza timore in santità e giustizia al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge, per rischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte e dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Io sono il Buon Pastore, sono la via, la verità e la vita. Conosco i miei ed essi conoscono me. Alleluia. Rivolgiamo la comune preghiera a Dio Padre Onnipotente che ha risuscitato il Cristo, costituendolo Capo e Salvatore nostro. Resplenda su di noi la gloria del Cristo. O Padre Santo che hai innalzato il tuo Figlio dalla morte alla gloria, fa che passiamo dalle tenebre del peccato alla tua ammirabile luce. Ci hai salvati mediante la fede, fa che viviamo in modo coerente il nostro battesimo. ci inviti a guardare in alto dove Cristo siede alla tua destra. Aiutaci a vincere le suggestioni del male. La nostra vita sia nascosta in Cristo e risplenda al mondo come annunzio dei cieli nuovi e della terra nuova. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori e non abbandonarci alla tentazione ma liberaci dal male. Dio Onnipotente e Misericordioso guidaci al possesso della gioia eterna perché l'umile gregge dei tuoi fedeli giunga con sicurezza accanto a te dove lo hai preceduto il Cristo, tuo pastore. Egli è Dio e vive regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da animale e ci conduca alla vita eterna. Amen. Grazie. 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 Grazie.